Dopo settimane di annunci e di depistaggi, la star di Hollywood, George Clooney, si è infine sposato a Venezia con Amal Alamuddin. La cerimonia all'americana, celebrata dall'ex sindaco di Roma, Walter Veltroni, richiede ora una ulteriore cerimonia civile, prevista per domani. Il matrimonio, gli invitati illustri e la ressa di fotografi e cineoperatori hanno trasformato Venezia in una specie di set sorvegliato da almeno 100 guardie del corpo private e da un numero imprecisato di poliziotti e carabinieri. Poco o niente è trapelato dall'interno dell'hotel che ha ospitato la festa, una festa destinata a restare riservata. Le centinaia di addetti al catering e ai servizi hanno dovuto firmare un impegno a mantenere il segreto su quello che avrebbero visto durante la serata.